Panorama Sardo, in collaborazione con Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Dal 1953, Gruppo Cellino. Non c'è limite ai sogni. PNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Grafiche Ghiani, l'esperienza di una vita, l'innovazione più avanzata. SE Trand, settore ecologia, dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Apriamo questa nuova puntata di Panorama Sardo negli uffici del gruppo Grendi, perché la scorsa settimana c'è stata la consueta conferenza stampa con la presentazione e con il consultivo di quello che è stato il 2022. Io conosco già i numeri, sono assolutamente positivi, e la curiosità del cronista Ingegner Musso e come mai le cose sono andate così bene in questo 2022, che era un anno di ripresa, ma sicuramente per metà dell'anno difficile. Allora, tanto bisogna dare una definizione, che cosa vuol dire le cose sono andate così bene. Noi abbiamo avuto sicuramente un importante incremento di fatturato, dovremmo chiudere il bilancio consolidato del gruppo 2022 con 88 milioni, che paragonati ai 73 dell'anno scorso è un incremento importante. Va detto, il fatturato tiene conto di un effetto inflattivo e di un aumento dei costi legato al nostro servizio, per cui il fatturato è cresciuto, ma purtroppo sono cresciuti in proporzione, anzi forse anche di più, anche i costi, e quindi, se vogliamo, la marginalità si è assottigliata. Sicuramente però il bilancio è un bilancio positivo, perché almeno noi lo interpretiamo con una lettura di crescita, di solidificazione della società e anche del gruppo e del patrimonio netto, quindi siamo soddisfatti. Con solo il fatturato non si può dedurre che gli aumenti siano tutti andati in redditività. Alle nostre spalle c'è il marchio Mito, che è quello che accompagna il vostro gruppo per quel che riguarda la movimentazione dei container nel Porto Canale. È lì che si è riscontrata la percentuale più alta di crescita. Sì, sicuramente. Mito è la società più giovane, nata un anno fa, che ha chiuso il primo anno d'esercizio con un incremento dei volumi molto importanti. Abbiamo quasi raddoppiato i volumi. Il fatturato della società rimane un fatturato non così importante, abbiamo superato i 3 milioni, ma insomma non è... Però abbiamo praticamente raggiunto i 60.000 TIU, che sicuramente è un obiettivo che ci soddisfa. Sono volumi fatti per una buona parte, per 32-33 mila TIU dal traffico locale, quindi import o export, e gli altri sono un nuovo servizio che stiamo dando a alcuni armatori di movimentazione container vuoti, in un momento in cui gli altri terminal sono andati un po' in crisi. Avere qui in parcheggio le navi della Costa Crociere, che sensazione le fa? Navi bellissime, devo dire. Non da terminalista, ma da gestore di navi, una nave ferma in banchina mi fa male, perché so cosa vuol dire tenere una nave ferma con i costi e difficoltà, però capisco anche che, visto il periodo e visto la stagione, ci possano stare. Da quello che so dovrebbero ripartire in tempi relativamente brevi, e lo dico non perché le navi in qualche modo diano noia perché sono fuori dalla nostra area, anzi, ma lo dico più che altro per, come dire, la sofferenza di vedere un oggetto come quello. Peraltro c'è la Costa Venezia, che è una delle ultime navi della costa, ferma, che chiaramente è una sofferenza. È anche una sofferenza vedere questo Porto Canale lavorare grazie solamente al vostro intervento. No, quello non è una sofferenza, quello è una soddisfazione, e la soddisfazione è essere partiti l'anno scorso con un terminal da 350 metri di banchina, aver avuto la necessità di chiedere un allungamento della banchina, siamo arrivati a oltre 600 metri, sappiamo che non è la risposta che
attualmente ci si aspetta per l'occupazione del Porto Canale, però devo essere onesto, invece noi siamo molto contenti perché cominciamo a vedere una certa risposta del mercato, una certa attenzione a questa infrastruttura e siamo abbastanza fiduciosi di riuscire a portare avanti un processo di crescita che oggi mi sembra la cosa più concreta rispetto a altre proposte che magari potevano sembrare un pochino più interessanti ma che poi alla fine concretamente non si sono manifestate. La nostra convinzione rimane che il Porto Canale sia una bellissima infrastruttura, sia come ubicazione nel Mediterraneo, sia come navigabilità, banchine, cose del genere, e quindi siamo ottimisti e fiduciosi di riuscire a farlo tornare non so se ai passati splendori, ma sicuramente a volumi di traffico interessanti. Ripeto, la scadenza dei 4 anni che è l'attuale concessione è per noi un confine al quale, anzi un appuntamento al quale vogliamo arrivare con qualcosa di molto concreto in mano. Sono onesto nella fiduciosa speranza di poter rilanciare e magari crescere come dimensioni, magari crescere come attività, anzi senza magari, crescere come attività, quindi effettivamente l'arco temporale dei 4 anni è quello che ci è stato in qualche modo imposto ed è quello che noi abbiamo preso proprio come target per poter capire se riusciremo a passare dal progetto iniziale, che era quello di un piccolo terminal dedicato al traffico sardo, quindi 70-80 mila metri quadrati di area e 350 metri di banchina, a qualcosa di un po' più impegnativo. Questo è il discorso che riguarda il capoluogo della Sardegna, ma voi avete anche interessi al nord della Sardegna, in Gallura. Sì, mi permetto anche di correggere, quando prima abbiamo detto il mito è l'attività che muove i contenitori a Cagliari, aggiungo i contenitori internazionali, perché poi come Grendi, come linea marittima da Marina di Carrara ai 2 porti Olbia e Cagliari, quest'anno abbiamo fatto altri 83.000 contenitori e 50.000 pezzi rotabili, quindi la linea marittima, se volessimo trasformare tutto in contenitori, ha mosso 200.000 TU, che è un numero sicuramente molto interessante, e sono numeri che ci hanno dato grossa soddisfazione, soprattutto se paragonati all'anno scorso. I rotabili sono cresciuti del 60% e i contenitori di un 10%. Il porto di Olbia, che abbiamo cominciato a servire all'inizio del 2021, sicuramente ci ha dato anche lui molte soddisfazioni. Lì i numeri sono minori, il servizio non è giornaliero ma è trisettimanale, però sono numeri in lenta ma costante crescita di cui, ripeto, siamo soddisfatti. Esattamente 1 anno e mezzo fa siete stati la prima azienda in Sardegna a diventare Benefit. Come è andata? E raccontiamo di che cosa si tratta. Ci siamo trasformati in società Benefit. Questa è una nuova tendenza che si sta abbastanza diffondendo. Mi sembra che in Italia ci siano 2000 società Benefit, ed è un cambiamento che noi abbiamo voluto fare perché la società Benefit non è una società a no profit, cioè senza interesse per il profitto. L'interesse dell'azienda rimane il profitto, ma si affianca a questo un interesse per qualcosa che non è così concreto come il guadagno. Nel nostro caso specifico i 3 obiettivi che ci siamo dati è migliorare il nostro impatto da un punto di vista ambientale, da un punto di vista della soddisfazione delle persone con cui lavoriamo. Abbiamo messo la parola felicità nello statuto, che è una cosa un po' particolare, e l'interconnessione tra la nostra attività e i territori in cui siamo. In questo anno e mezzo abbiamo lavorato molto. La società Benefit viene valutata su un punteggio. Il primo assessment che abbiamo fatto ci ha dato un punteggio più o meno di 62-63 punti, che è la media delle società di un certo tipo, e quest'anno, alla fine del 2022, siamo arrivati ad avere teoricamente, perché poi questo va certificato, 82 punti. Superati gli 80 punti si può ottenere la certificazione B Corp, che è un impegno decisamente importante, perché è una certificazione che viene riconosciuta analizzando tutti i settori dove la società lavora, e noi lo stiamo facendo al gruppo, quindi il rapporto con i fornitori, con i clienti, con i dipendenti, l'impatto ambientale, la gestione energetica, la gestione dei rifiuti,
il codice etico, insomma sono decine e decine di punti, di argomenti su cui saremo analizzati, però devo essere onesto, se otterremo, come speriamo naturalmente, questa certificazione, saremo la seconda società nell'ambito della logistica a ottenere la certificazione in Italia, non in Sardegna. In questo momento ce n'è una sola e ci sono 3 società benefit in tutta Italia nel settore della logistica. Niente, sono quegli obiettivi che poi le aziende secondo noi si devono dare, il mondo sta andando in quella direzione, come forse ho già detto l'anno scorso, non lo facciamo perché siamo buoni, ma lo facciamo perché riteniamo che sia la giusta direzione di sviluppo e siamo anche convinti che ci permetta di avere un ritorno da un punto di vista della crescita aziendale. Nei vari progetti che stiamo portando avanti c'è una riduzione delle emissioni, i progetti principali, quindi trasformazione dei mezzi in mezzi elettrici. Forse entrando avete visto che ci sono dei furgoni elettrici per la distribuzione in città, abbiamo dotato tutti i magazzini tutte le coperture dei magazzini di pannelli fotovoltaici con cui produrre l'energia che consumiamo, stiamo spingendo molto sull'intermodalità e quest'anno, 2022, abbiamo cominciato 2 progetti che sono stati confermati per il 2023 di trasporto intermodale dal porto di Marina di Carrara al comparto delle ceramiche e nell'arco dell'anno 2023, se come dire, andrà tutto come deve, contiamo di trasportare circa 170.000 tonnellate di prodotti destinati alla ceramiche, al comparto delle ceramiche, che vogliono dire tradotti circa 5.500-5.600 camion di meno sulle strade nel collegamento Marina di Carrara-Modena, che sono concretamente 20-25 camion al giorno, quindi un abbattimento dello CO2. A questo punto valutiamo che siete in questo 2023 vicini a festeggiare i 195 anni di attività e considerato che è un uomo che conosce profondamente lo stato dell'economia regionale, le chiedo come sarà per la nostra isola questo 2023? Fare previsioni sul 2023, come peraltro per il 2022 e anche il 2021, è una cosa veramente difficile. In questi ultimi 3 anni ci siamo dovuti confrontare con situazioni assolutamente imprevedibili e mai viste prima. Parliamo di 2 anni di pandemia, di una guerra che ci è arrivata praticamente alle porte di casa, degli stravolgimenti dei costi energetici, quindi far previsioni è veramente difficile. Io, sentendo giornali, telegiornali e radio, ho sempre la sensazione di una visione del futuro molto critica, molto preoccupante. Onestamente, sino ad adesso, ma l'avevamo anche nel 22 e poi invece nel 22 per fortuna non si è confermata, i segnali non sono così preoccupanti. Sicuramente non sarà un anno facile, sicuramente sarà un anno in cui certe difficoltà verranno a concretizzarsi, parlo dei costi energetici, parlo della crisi dei consumi, però noi rimaniamo abbastanza positivi su una comunque possibilità di tenuta del mercato e di crescita dei consumi o comunque di assestamento dei consumi. A livello di gruppo abbiamo pianificato un 2023 con una crescita che non sarà quella del 2022 assolutamente, ma sarà più un anno di assestamento, anche perché insomma dobbiamo, come spesso succede nei momenti di crescita un pochino più intensi, poi l'organizzazione va, come dire, messa un pochino a puntino e quindi punteremo nel 2023 a come dire, assestarci dove siamo arrivati, anche se abbiamo invece ormai alle porte la fine della costruzione di un nuovo magazzino qua a Cagliari, proprio qua dietro, che contiamo di inaugurare ad aprile, quindi tra poco, e invece per quello ovviamente i progetti di crescita ci sono, perché sarà una nuova infrastruttura che raddoppia le nostre capacità locali. Grazie davvero, Ingegner Musso. A questo punto andiamo con la linea della regia e subito dopo andiamo a teatro con Umberto Palumbo. Grazie. Prego, grazie mille a tutti. Cofimer, consorzio di garanzia collettiva Fidi, dal 1977 a sostegno del terziario. Il partner migliore nella ricerca di finanziamento più adatto a voi e nella trattativa per ottenere un fido alle migliori condizioni. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna.
Meno scartoffie e più efficienza? Conta su CNA. CNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Nel cuore della Sardegna esiste un luogo dove natura e bellezza si incontrano. È qui che nascono i vini della cantina Suentu. Suentu, vini nuovi da terre antiche. E tu? Filiere guinesesi. È nata la pasta Ercole.0, l'unica di filiera sarda al 100%, certificata dal grano alla tavola. Scopri il nuovo gusto Cellino nel tuo supermercato di fiducia. Fai impresa, la fai bene, meriti credito. Le buone idee viaggiano con le garanzie. Il fondo di garanzia è dalla parte delle imprese sarde che vogliono superare la stretta creditizia. I dettagli sul sito sfirso.it. Setrand, settore ecologia. Mettiamo a disposizione la nostra struttura organizzativa fornendo un valido supporto per la gestione dei rifiuti pericolosi e non pericolosi, in linea con la nostra certificazione EMAS. La Setrand, leader in Sardegna nel settore ambientale, si rivolge alle amministrazioni pubbliche e alle aziende dell'isola. Dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Il PNRR destina 40 miliardi di euro agli enti locali. Digitalizzazione, innovazione, competitività, cultura e turismo, transizione ecologica e mobilità sostenibile, istruzione e inclusione sociale. Per i comuni della Sardegna, un'opportunità da non perdere. La società Prima Idea assiste le amministrazioni in tutte le fasi della progettazione fino alla presentazione della domanda. Velocità, competenza e professionalità. Prima Idea per il PNRR, una scelta vincente. Visita il sito www.primaidea.com. Il circuito multimediale dello spettacolo, più noto come CEDAC Sardegna, da 40 anni certifica il bisogno e conferma la certezza che l'isola ormai non è più soltanto una meta estiva, ma è un palcoscenico naturale per la diffusione e presentazione di spettacoli e rassegne teatrali, che scelgono il CEDAC come rampa di lancio nei circuiti nazionali e internazionali. Un lavoro consolidato non solo dal tempo e dall'esperienza del circuito stesso, ma anche dalle scelte forti, soprattutto in ambito di contenuto, che sono un mix vincente tra prosa, danza, festival e rassegne. La programmazione degli spettacoli ormai si sviluppa in modo fluido, partendo da Cagliari, attraversando la Sardegna fino ad Olbia, in collaborazione con ben 27 teatri dell'isola, dando la possibilità ai residenti, ma anche ai turisti, di vivere il teatro in maniera innovativa e culturale. Buonasera Valerio, buonasera telespettatori di Telesardegna e Panorama Sardo. Oggi i nostri percorsi televisivi ci portano al Teatro Massimo di Cagliari a incontrare la direttrice artistica del CEDAC, Valeria Ciabattoni. Buonasera a tutti, grazie dell'ospitalità. Buonasera Valeria, io le chiedo in apertura subito, la sigla CEDAC cosa significa per i nostri telespettatori? CEDAC significa Centro di Attività Culturali, in realtà siamo riconosciuti come circuito multidisciplinare per lo spettacolo dal vivo. Questo vuol dire che in circa 40 anni di vita il CEDAC ha organizzato, creato ed è stato riconosciuto anche per questo dai vari enti pubblici, tra cui anche il Ministero e la Regione Sardegna, come organismo di distribuzione e promozione della cultura e più in particolare dello spettacolo dal vivo. Nasce proprio come focus sulla prosa e poi negli ultimi 9-10 anni ha allargato il bacino di interesse, ha aperto i palcoscenici anche alla danza, alla musica e al circo contemporaneo. Direttrice, voi come CEDAC da Cagliari e Olbia
gestite 27 teatri tutto l'anno. Questa mole di lavoro è gestita non solo con il creare una programmazione, ma anche, possiamo dire, il settore lavorativo. Allora, prima di tutto premetto che noi non gestiamo spazi, l'unico spazio che gestiamo e co-gestiamo insieme al Festival Jazz in Sardegna è il Teatro Massimo di Cagliari, ed è già un bel giocattolino impegnativo. Per il resto gestiamo 27 stagioni, il numero è corretto, occupiamo nel territorio grazie a delle convenzioni e a delle adesioni da parte degli enti locali, appunto gli spazi che ci mettono a disposizione, dove proponiamo il nostro progetto artistico, che è appunto condiviso con gli assessori o con i vari altri attori della rete regionale. Sì, comunque abbiamo un grandissimo movimento di personale, di artisti, di tecnici che vengono impegnati ogni anno con contratti insomma, durante tutto l'anno. Facciamo un esempio: nel 2022, che era un anno abbastanza particolare, perché appunto fino al 31 di marzo, ricordiamo, avevamo ancora a che fare con i protocolli del Covid, anti-Covid, con insomma tutta una serie di strascichi che ancora subiamo relativi alla pandemia e poi alla crisi economica. Comunque a preventivo avevamo ipotizzato 272 recite e abbiamo chiuso con 296, quindi anche con un piccolo incremento rispetto alla nostra valutazione di partenza, che era naturalmente ottimistica, perché veramente quando abbiamo fatto il preventivo per il 2022, quindi esattamente nel 2021, non avevamo proprio alcuna idea di come, insomma, sarebbe diventato, come si sarebbe svolto l'anno. E quindi insomma adesso siamo lo stesso, stiamo andando un po' a regime nell'andamento, non so. Covid a parte, ovviamente, che sono stati 2 anni particolari, diciamo che voi fate sempre una scommessa ogni anno, perché non è detto che si riesca a replicare sempre gli stessi numeri o addirittura ad aumentarli, però voi fate sì di avvicinare sempre di più il pubblico a quello che viene visto o veniva visto come un'elite, un qualcosa di nicchia, lo spettacolo in teatro, con un cartellone importante. Ma allora, noi partiamo dal presupposto che lo spettacolo non è un'elite. Non è per l'elite, è un teatro aperto a tutti, adatto a tutti, senza barriere di nessun tipo, soprattutto intellettuali o sociali. È banale dirlo, ma è veramente così. Lo dimostra il fatto che appunto il nostro operato raggiunge tutta una serie di spazi, di centri della Sardegna che non sono necessariamente dei grandi centri, e affrontiamo sempre in collaborazione con gli enti locali le situazioni per portare le persone in teatro. Quindi appunto noi giochiamo proprio sul concetto che il teatro è per tutti. Poi certo, ogni anno è una scommessa, la nostra scommessa è di migliorare sempre il nostro goal, ecco. Per cui noi facciamo dei preventivi e delle strategie a livello appunto sia di linea artistica e chiaramente anche economica, che ci consentono di fare, insomma, di arrivare al nostro obiettivo. Consideriamo che abbiamo 40 anni di attività alle spalle, abbiamo formato uno zoccolo duro di pubblico che riconosce il nostro lavoro e che si è affiliato, diciamo, alla nostra attività, fortunatamente, e cerchiamo sempre di trovare delle modalità per arrivare anche alle nuove generazioni che ancora, come dire,
pensano il teatro, cos'è questa cosa, ecco. E questa è sicuramente una delle nostre scommesse più solleticanti, ecco, più gustose, perché ci mettono degli interrogativi che poi non ti fanno mai abbassare la guardia per poi pensare che cosa mi serve fare teatro. Il teatro serve per farlo godere, ed è un godimento. A proposito di godimento, uno dei vostri fiori all'occhiello è d'estate il festival Notte dei Poeti, che è partito lo stesso tante edizioni fa e che ogni estate ci regala, in uno scenario, possiamo dire, meraviglioso come quello di Pula, delle performance di artisti nazionali e internazionali. Sì, sicuramente il Festival La Notte dei Poeti al Teatro Romano di Nora, che nel 2023 compierà 41 anni, è uno dei nostri fiori all'occhiello, anzi sicuramente il gioiello che portiamo con orgoglio e coccoliamo, curiamo con estrema attenzione, perché lo spazio ci obbliga a portare questo rispetto e a restituirgli altrettanto candore e straordinaria emozione. Il pubblico questo lo capisce, ma lo capiscono anche gli artisti, che in una cornice unica, perché sul mare, ma dentro delle pietre antiche, affacciato su due golfi con dei colori straordinari che sono impossibili da restituire in maniera artificiale, e in più anche, come dire, multisensoriale l'esperienza, perché ci sono anche i profumi del luogo, che sono caratterizzati dalla macchia mediterranea, i vari cambiamenti dati dal vento, e tutto questo crea un'atmosfera che è sicuramente irripetibile, e quindi per noi resta veramente la nostra presentazione migliore, e anche dove possiamo concedere agli artisti di essere diciamo un po' meno attaccati al testo e sicuramente più originali e incantati. Direttrice, il nostro tempo a disposizione sta per scadere. Prima di dare la linea alla regia, le chiedo, il CEDAC comunque crea anche un connubio tutto sommato turistico e di rappresentanza della Sardegna, perché arrivando così tante maestranze, al di là dei protagonisti degli spettacoli, ma anche le maestranze che accompagnano questi protagonisti, cosa vorrebbe chiedere a qualche assessore di riferimento a livello istituzionale, che già voi insomma avete un'ottima collaborazione con le istituzioni, però per Panorama Sardo quel quid in più quale potrebbe essere? Questa è una domanda trabocchetto, perché allora, il CEDAC collabora veramente a stretto gomito con gli enti locali. La Regione Sardegna lo riconosce come circuito multidisciplinare, e abbiamo una convenzione triennale anche economicamente, diciamo, equilibrata. Chiaramente noi tenderemo sempre a volere di più. Il nostro lavoro è un lavoro che si sviluppa soprattutto sul territorio, e noi aiutiamo la politica culturale a perseguire degli obiettivi, che è quello di rendere un paese insomma un centro abitato
più vivo, più civile, con un'offerta che, insomma, dove possono andare i cittadini o i turisti, questo non è importante, è capire che esiste una casa, un'agorà dove possono trovarsi delle persone e scambiarsi delle cose e crescere insieme. E questo, il fatto che lo porti avanti un organismo ancora privato, appunto a contatto con gli enti pubblici, penso che sia molto importante, perché appunto non facciamo dell'intrattenimento, cosa che ovviamente deve esistere ed è giusto che esista, ma costruiamo o aiutiamo, insomma, a costruire un piccolo tassello della comunità. Cofimer, consorzio di garanzia collettiva Fidi, dal 1977 a sostegno del terziario. Il partner migliore nella ricerca di finanziamento più adatto a voi e nella trattativa per ottenere un fido alle migliori condizioni. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Meno scartoffie e più efficienza? Conta su CNA. CNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Nel cuore della Sardegna esiste un luogo dove natura e bellezza si incontrano. È qui che nascono i vini della cantina Suentu. Suentu, vini nuovi da terre antiche. E tu? Filiere Ghinisesi. È nata la pasta Ercole.0, l'unica di filiera sarda al 100%, certificata dal grano alla tavola. Scopri il nuovo gusto Cellino nel tuo supermercato di fiducia. Fai impresa, la fai bene, meriti credito. Le buone idee viaggiano con le garanzie. Il fondo di garanzia è dalla parte delle imprese sarde che vogliono superare la stretta creditizia. I dettagli sul sito sfirs.it. Setrand, settore ecologia. Mettiamo a disposizione la nostra struttura organizzativa fornendo un valido supporto per la gestione dei rifiuti pericolosi e non pericolosi, in linea con la nostra certificazione EMAS. La Setrand, leader in Sardegna nel settore ambientale, si rivolge alle amministrazioni pubbliche e alle aziende dell'isola. Dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Il PNRR destina 40 miliardi di euro agli enti locali. Digitalizzazione, innovazione, competitività, cultura e turismo, transizione ecologica e mobilità sostenibile, istruzione e inclusione sociale. Per i comuni della Sardegna, un'opportunità da non perdere. La società Prima Idea assiste le amministrazioni in tutte le fasi della progettazione fino alla presentazione della domanda. Velocità, competenza e professionalità. Prima Idea per il PNRR, una scelta vincente. Visita il sito www.primaidea.com. Anche questa settimana abbiamo una pagina della medicina nel corso di Panorama Sardo. 7 giorni fa ci eravamo occupati di sclerosi multipla con il presidente dell'organizzazione in Sardegna, Sergio Cavoli, ma avevamo anche parlato di un congresso organizzato a Cagliari dove si parlava delle problematiche dei giovani dall'età di 10 anni e 19 anni con grandi problemi a livello mentale, e l'avevamo fatto con un'intervista insieme al dottor Giuseppe Masnata. Oggi, sulla base di un evento accaduto a Cagliari esattamente una settimana fa, un nostro amico,
un signore che era appassionato del tennis, un medico, un dentista conosciutissimo a Cagliari, è rimasto vittima, si dice, di un aneurisma, ma è ancora da stabilire. A questo punto noi abbiamo chiamato in casa il nostro referente per quel che riguarda la medicina sportiva, ma soprattutto la cardiologia, e l'abbiamo fatto grazie al contributo di Marcello Pini. Allora Marcello, che cosa è accaduto al nostro amico dentista sfortunatissimo? Ovviamente questo tipo di informazione potrà derivare solamente da un'autopsia. Le cose che portano a una morte improvvisa, che è così repentina, in genere sono di natura cardiocircolatoria, legate o a un infarto con un'importante aritmia o a un problema di rottura meccanica di uno dei vasi del corpo, un aneurisma che si rompe. È difficile dirlo perché ovviamente bisognerebbe avere a conoscenza a monte la storia clinica del paziente, che onestamente io non conoscevo e che non conosco. Perché il tennis e il calcio e il calcetto sono gli sport che creano il maggior numero di vittime a livello cardiologico? Perché ovviamente sono una questione di numeri, sono le attività più svolte da persone che in gioventù probabilmente ci si sono dedicate, che continuano a farlo per il piacere di farlo, facendo anche bene, perché lo sport comunque rappresenta uno degli strumenti terapeutici più indicati nel benessere delle persone, con la maggiore attività di tipo preventivo nei confronti di un sacco di patologie. Però purtroppo, come sappiamo, a una certa età il master deve fare anche i conti con quello che è stato il suo vissuto, che spesso parla anche di colesterolo elevato, che parla di pressione elevata, che parla di progressiva, passatemi il termine, otturazione delle coronarie, quindi un'aterosclerosi coronarica che può creare i presupposti per dare, di fronte a sforzi molto intensi che uno pensa di poter fare ma che non è più in grado di fare, delle sollecitazioni che il corpo non può più reggere con gli eventi tragici che si possono verificare. Cioè una cosa è fare uno sforzo anche massimale a 20, 30 anni, 40 anni se è sempre stato bene, una cosa è pensare di volerlo fare senza un'accurata visita medica quando sei grande e non tieni conto dei segnali d'allarme che potrebbero emergere facendo una visita preventiva. Cosa si può fare per essere più tranquilli e continuare a fare sport? Allora, la legge italiana prevede, unica al mondo, l'esistenza di una certificazione medico-sportiva agonistica per chi vuole praticare sport a livello agonistico, che ha degli standard abbastanza codificati e che hanno fatto sì che si siano notevolmente ridotte di circa l'80% gli episodi di morte improvvisa. Non sono stati completamente debellati, ma per quanto voi vediate come stampa, no? Come media, gli eventi più eclatanti delle persone che muoiono, non avete neanche idea di quante persone vengono salvate dalla visita medico-sportiva. Per quanto riguarda l'adulto, torno a dire, le attenzioni dovrebbero essere ancora maggiori, perché la legislazione per l'attività non agonistica, il doppia tennis, la partita di calcetto, che sono tutte attività così tranquille, no? dopo lavoristiche, in realtà valla a fare la partita di calcetto quando hai 170 di pressione a riposo, valla a fare con 250-280 di colesterolo e poi vai a fare una prova sforzo e vedi le alterazioni dell'elettrocardiogramma che mostrano certamente la preesistenza di una condizione di ischemia transitoria che tu puoi verificare in prova da sforzo e che non puoi verificare se quella visita non la fai. La legge italiana presuppone per attività non agonistica una certificazione che prima dei 60 anni ti chiede almeno un elettrocardiogramma nella vita e dopo i 60 anni che questo elettrocardiogramma a riposo sia fatto tutto il giorno. Infatti i giornali hanno riportato quanto prevede la legge. Lo so, la legge questo presuppone come standard minimo, ma oramai siamo una civiltà evoluta dove non si può non capire che un elettrocardiogramma a riposo non può essere esplicativo dello stato di salute di un sessantenne che vuole giocare facendo un'attività che probabilmente non è più rutinaria nella sua vita. Cioè, voglio dire, una cosa è
farla tutti i giorni come fa uno sportivo o 3 giorni alla settimana, un'attività di 2 ore di allenamento, una cosa è mettersi a giocare a calcetto magari alle 3 del pomeriggio di agosto e poi stupirsi che magari ci puoi anche rimanere sul campo, come purtroppo spesso accade. Cosa si deve fare? La legge ti suggerisce, cioè ti impone veramente il presupposto di una certificazione che però ha dei contorni diagnostici troppo tenui. Questa certificazione ovviamente viene fatta da uno specialista, dal cardiologo? No, la medicina dello sport è specialistica, è indicata per le concessioni di unità sportiva agonistica. Per la non agonistica può essere proposta anche il pediatra, di base sulla scorta, dicevo prima, di un elettrocardiogramma una volta nella vita, che è ridicolo perché appunto abbiamo delle cardiopatie congenite che si sviluppano anche già nell'adolescenza e per le quali un elettrocardiogramma fatto a 6 anni non rappresenta esattamente nulla. Così come nell'adulto fare a 60 anni, a 58 anni un elettrocardiogramma a riposo non può testimoniare lo stato di salute cardiocircolatorio di un soggetto che vuole fare la Cagliari Respira e magari vuole fare tra i primi 500, per dire, e si impegna oltre le sue potenzialità e oltre lo stato di salute che non è stato verificato con una visita adeguata. Mi sono informato, il dottor Enrico Serra, noto Chico Serra per tutti i suoi amici, per gli amici dell'Ordine dei Medici e degli odontoiatri, era una persona che si controllava spesso, faceva la prova da sforzo tutti gli anni puntualmente. Eppure si è ritrovato a confrontarsi con un evento che gli ha tagliato la vita. Ribadisco il concetto, non conosco il caso clinico. Ma ci sono nuove tecnologie che possono aiutare ad evitare... Allora, l'elettrocardiogramma è una metodica datata 1860, Regno d'Italia, nobilissima, importantissima. Il test da sforzo ci permette di individuare aritmie sotto sforzo, ci permette di individuare ischemia sotto sforzo, non ci dice esattamente niente o non adeguatamente, non ci danno abbastanza informazioni riguardo alla salute anatomica dell'organo cuore, cioè quanto è grande un ventricolo, quanto pompa un ventricolo, gli altri sono in dimensioni normali. Come lo scopriamo? Questo si scopre con un esame che ad esempio nel mio studio facciamo sempre, cioè l'ecocardio color Doppler, lo facciamo alle persone più di 50 anni proprio perché sappiamo che un cuore, ohimè, così come invecchiamo fuori, invecchia anche dentro, soprattutto se ci sono condizioni patologiche poco conosciute o addirittura misconosciute come l'ipertensione arteriosa, che viene chiamata killer silenziosa, proprio perché nel frattempo che tu non te ne accorgi lavora ingrossando le pareti del ventricolo e piano piano riducendo anche la qualità contrattile. Ok, se tu fai un'ecografia scopri uno stato di salute valvolare, insufficienze aortiche, insufficienze mitraliche, stenosi aortiche, stenosi mitraliche, situazioni di scompenso o prescompenso cardiaco che non possono essere identificate dal solo elettrocardiogramma, né a riposo né sotto sforzo. Allora, il cronista è curioso, andiamo con la linea alla regia, dopodiché quando rientriamo andiamo a vedere come si può fare il massimo per cercare di contrastare i problemi facendo sport anche a un'età abbastanza matura. A tra poco. Cofimer, consorzio di garanzia collettiva Fidi, dal 1977 a sostegno del terziario. Il partner migliore nella ricerca di finanziamento più adatto a voi e nella trattativa per ottenere un fido alle migliori condizioni. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Siamo la più grande industria tipografica della Sardegna. Dall'81 stampiamo tutte le tirature, su tutti i supporti e con le tecnologie più avanzate del settore, garantendoti elevatissima qualità e la più totale dedizione e cura. Grafiche Ghiani, l'esperienza di una vita, l'innovazione più avanzata. Tutto inizia da un amore. Le farine, i mangimi, la pasta, le fette biscottate, la distribuzione e l'ospitalità. Dal 1953, Gruppo Cellino. Non c'è limite ai sogni. Nessuno lotta per la tua impresa? Conta su CNA. CNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Fai impresa, la fai bene, meriti credito.
Non c'è solo il credito bancario. Con i mini bond e le cambiali finanziarie coperti dal fondo di garanzia, i tuoi progetti trovano nuovi investitori che credono in te. Contatta Spheres. Nel cuore della Sardegna esiste un luogo dove natura e bellezza si incontrano. È qui che nascono i vini della cantina Suentu. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Setrand, settore ecologia. Grazie agli impianti innovativi ed al costante sviluppo tecnico recuperiamo oltre il 70% dei rifiuti da noi gestiti. La Setrand, azienda leader nel settore ambientale, si rivolge alle pubbliche amministrazioni e alle imprese dell'isola. Dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Il PNRR destina 40 miliardi di euro agli enti locali. Digitalizzazione, innovazione, competitività, cultura e turismo, transizione ecologica e mobilità sostenibile, istruzione e inclusione sociale. Per i comuni della Sardegna, un'opportunità da non perdere. La società Prima Idea assiste le amministrazioni in tutte le fasi della progettazione fino alla presentazione della domanda. Velocità, competenza e professionalità. Prima Idea per il PNRR, una scelta vincente. Visita il sito www.primaidea.com. Ed eccoci al dettaglio della nostra chiacchierata, il nuovo modo di seguire la situazione del paziente con l'ecocardiografo tridimensionale. Noi sì, nella nostra struttura ci siamo adeguati a quelli che sono gli standard attuali dell'ecocardiografia a livello mondiale, cioè abbiamo delle immagini finalmente che ci permettono di vedere il cuore in maniera che sono anche più accessibili all'utente, diciamo, non specialista, ci permettono di vedere appunto il cuore ricostruito in tridimensionale partendo da una ricostruzione bidimensionale grazie a protocolli di intelligenza artificiale che ci fanno vedere tutte le camere cardiache per le loro reali dimensioni e funzionalità. Questo che vedete qui è l'atrio sinistro, left atrium, questo è il ventricolo sinistro che come per azione della muscolatura, che è questa che vedete, questa grigetta qui, e spingono il sangue, quando la muscolatura si contrae spinge il sangue in aorta, da questo tubo rosso il sangue esce e va in circolo. Contestualmente dall'altra parte del cuore noi vedete qui c'è l'atrio destro, ma lo vediamo in un contesto tridimensionale perfetto, quindi tutte le sfumature che col bidimensionale sono difficili da acquisire vengono invece riprodotte perfettamente in tridimensionale. L'atrio destro porta sangue venoso al ventricolo destro, il ventricolo destro spara sangue in arteria polmonare che va ai polmoni dove avvengono gli scambi gassosi, viene ceduta l'anidride carbonica, viene preso ossigeno dai polmoni che ritorna alla parte sinistra del cuore attraverso l'atrio sinistro, il ventricolo sinistro e riprende il giro. Il cuore contestualmente, questa macchina meravigliosa, lavora contestualmente nella contrazione dei due ventricoli per far avvenire questo miracolo della vita dal primo giorno che nasciamo sino all'ultimo. Ecco, mi fa vedere adesso, dottor Pili, cortesemente, com'è un ecocardiografia normale, non tridimensionale. Certo, allora, premesso che ovviamente in mano a delle persone esperte anche un'ecografia tradizionale comunque porta con sé una marea di informazioni, però voi capite bene che da un'immagine del genere o da un'immagine del genere, per quanto tecnicamente ineccepibili, abbiamo un livello di diagnostica insomma sorpassato. Questo era il primissimo esame monodimensionale, si faceva così, non si aveva neanche l'immagine bidimensionale. Poi siamo passati al bidimensionale, siamo passati al Doppler, d'accordo? E poi appunto guardate un po' la trasformazione da questa immagine in un tempo in cui un computer chiaramente ha una performance enorme di prestazioni, assembla le immagini bidimensionali e produce l'immagine tridimensionale nella tipologia che abbiamo visto prima. Questo è un altro... Ecco, è una meraviglia poter lavorare con macchine che Questo è un cuore, dottor Pili, di un paziente che ha la stessa età del nostro sfortunato protagonista, il dentista che è stato colpito da un infarto o da
un aneurisma nel corso della partita la scorsa settimana? Beh, allora diciamo che in una persona molto adulta l'ecocardiografia non è obbligatoria, ma è fortemente indicata, perché in una persona che vuole fare sport ed è grande di età, non è che tutto viene fuori da un elettrocardiogramma, tantomeno un elettrocardiogramma a riposo, e talvolta non è sufficiente neanche un elettrocardiogramma sotto sforzo, che mette sì in evidenza aritmie e mette in evidenza anche eventuali ischemie cardiache, ma non ci dà conto dei difetti strutturali. Voglio dire, se uno dovesse mai avere ad esempio un aneurisma dell'aorta, è una cosa. L'elettrocardiogramma non te lo farà vedere, te lo fa vedere un ecocardiogramma che permette di misurare il diametro dell'aorta e ci mette in allarme. Oppure se uno rischia una fibrillazione atriale, noi possiamo già sospettarlo nel vedere le dimensioni dell'atrio, la modalità di svuotamento dell'atrio. Se uno ha un affanno che pensa sia semplicemente stanchezza, una cosa è pensarlo, una cosa è fare un ECG, una cosa è fare un'ecografia che permette di definire con esattezza la funzione, se è normale oppure no. Questo è un cuore in buone condizioni? Nel senso che è un cuore con delle cavità ingrandite, con una funzione ventricolare ai limiti inferiori della norma, sia per quanto riguarda la funzione del ventricolo sinistro che per quanto riguarda la funzione dell'atrio sinistro, con delle cavità leggermente dilatate. Quindi diciamo è un cuore di una persona che sì, potrà fare sport, con naturalmente se ha una tessera sforzo che non mostra altre patologie, ma che necessariamente avrà necessità di controlli periodici, perché lo sport sì è uno strumento fantastico, terapeutico e propedeutico al benessere futuro, ma deve essere esercitato in persone che sono sane o che hanno delle patologie note che porgono l'allerta al medico per indicare i limiti dell'attività che devono essere svolti con l'attività fisica. Bene, possiamo dire che questa volta abbiamo scoperto tante novità che non conoscevamo, però noi vogliamo concludere questa trasmissione che abbiamo voluto dedicare allo sfortunatissimo dottor Enrico Serra. Quali consigli dare? Il primo mi sembra di poter dire: non basta l'elettrocardiogramma. Beh, allora, se abbiamo a che fare con una persona adulta, ribadisco, l'elettrocardiogramma ci dà delle informazioni veramente preziose: aritmie, ischemia, quantità di lavoro verificabile col wattaggio della prova, ma non ci dà sufficienti informazioni sullo stato anatomico del cuore. Diciamo che in una cardiologia ospedaliera, una cardiologia adeguata, l'ecocardiografia, vedere il cuore, è un'attività imprescindibile dell'opera di un cardiologo. In medicina dello sport lo standard si sta ragionevolmente e rapidamente aggiornando a quello di una cardiologia, perché di fatto che cos'è lo sport se non fare attività, mettere sotto stress il proprio sistema cardiocircolatorio? Quindi dobbiamo avere l'opportunità di conoscerla al meglio, sottoponendoci una volta all'anno, parliamo di questo, la maggior parte, la stragrande maggioranza dei soggetti, a una visita che individua i fattori di rischio, ipertensione, ipercolesterolemia, diabete, corregge eventuali... Quindi tu potresti avere un cuore perfetto e soffrire di ipertensione? Assolutamente sì, beh, perfetto, diciamo, se soffri a lungo di ipertensione le pareti del cuore si spessiscono e tu te ne accorgi facendo un'ecografia. È vero, ci sono anche dei criteri elettrocardiografici che permettono di verificarlo, ma con molta minor precisione di quanto non possa fare, misurare al decimo di millimetro uno spessore parietale. Quindi diciamo che l'ipertensione è chiamato il killer silenzioso, perché purtroppo è molto presente, in quanto molte persone non sanno di esserlo. Con la vita che facciamo, con la vita che si allunga, le arterie si induriscono, il sistema cardiocircolatorio è sottoposto a uno stress aggiuntivo, il cuore pompa 100.000 volte al giorno tutti i giorni, se lo fa con una pressione maggiore a livello del sistema circolatorio, questo usura il sistema circolatorio e crea i presupposti per guai anche irrimediabili. Comunque, continuate a fare sport, questo si può dire? Assolutamente sì, lo sport è uno dei migliori farmaci, se non proprio il miglior farmaco in termini preventivi e per moltissime patologie anche di tipo curativo. La prudenza è cercare di capire qual è il proprio limite per poterlo fare in sicurezza, in modo che sia veramente un valore aggiunto e non purtroppo una causa inaspettata ma non impossibile di eventi anche tragici. Grazie davvero Marcello Piri. Grazie. Per averci ospitato.
Cofimer, consorzio di garanzia collettiva Fidi, dal 1977 a sostegno del terziario. Il partner migliore nella ricerca di finanziamento più adatto a voi e nella trattativa per ottenere un fido alle migliori condizioni. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Nel cuore della Sardegna esiste un luogo dove natura e bellezza si incontrano. È qui che nascono i vini della cantina Suentu. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Fai impresa, la fai bene, meriti credito. Le garanzie diventano importanti. Il fondo di garanzia agevola il tuo accesso al credito. Se una banca ti presta denaro, hai garanzia a prima richiesta. Se ottieni 100, la garanzia copre fino a 80. La maggior parte delle garanzie è gratis. I dettagli sul sito sfirsu.it. E tu? Filiere che ne sei? È nata la pasta Ercole.0, l'unica di filiera sarda al 100%, certificata dal grano alla tavola. Scopri il nuovo gusto Cellino nel tuo supermercato di fiducia. Difficile rapporto con le banche? Conta su CNA. CNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Setrand, settore ecologia. Siamo in grado di attivare il servizio di pronto intervento ecologico in caso di emergenza e con potenziale contaminazione delle matrici ambientali. La Setrand, azienda leader nel settore ambientale in Sardegna, si rivolge alle pubbliche amministrazioni e alle imprese dell'isola. Dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Il PNRR destina 40 miliardi di euro agli enti locali. Digitalizzazione, innovazione, competitività, cultura e turismo, transizione ecologica e mobilità sostenibile, istruzione e inclusione sociale. Per i comuni della Sardegna, un'opportunità da non perdere. La società Prima Idea assiste le amministrazioni in tutte le fasi della progettazione fino alla presentazione della domanda. Velocità, competenza e professionalità. Prima Idea per il PNRR, una scelta vincente. Visita il sito www.primaidea.com. Dopo 2 anni di stop riprendono a Cagliari, nel quartiere della Marina, i festeggiamenti in onore di Santa Eulalia. Un ricco programma di 4 giornate, dal 9 al 12 febbraio, in cui alle celebrazioni liturgiche si aggiungono anche iniziative civili, come quella tenutasi a Teatro Santa Eulalia, in cui i 3 giocatori del Cagliari Calcio, Christos Kurfalidis, Boris Radunovic e Alberto Dossena, hanno avuto modo di confrontarsi sul tema dello sport come veicolo di integrazione con i bambini e le famiglie del quartiere, simbolo dell'integrazione in città, con Don Marco Lai, direttore della Caritas diocesana e parroco della chiesa di Santa Eulalia, e con il conduttore Massimiliano Medda. Dopo 2 anni ripartono i festeggiamenti per la festa di Santa Eulalia e si riparte con un incontro importante sull'importanza dell'integrazione. Lo sport come integrazione, tra l'altro è una cosa che Don Marco ha fatto anche negli anni precedenti, quando il Covid non esisteva ancora. Avevamo intervistato alcuni giocatori del Cagliari, anche quest'anno ci saranno con noi Radunovic, Dossena e Kurfadilis. Insomma, parleremo della loro esperienza calcistica ed essendo loro 2 stranieri di come si sono integrati qui in Sardegna e poi fare le domande anche ai bambini, che sono quelli più curiosi. Tu che sei tifoso, ma che sei anche amante dello sport, secondo te qual è l'importanza, anzi che ruolo può avere lo sport per l'inclusione e l'integrazione? Beh, è fondamentale, innanzitutto perché ti insegna
a lavorare in un gruppo di persone, a rispettare le regole, a socializzare, quindi lo sport è fondamentale, per cui bisognerebbe proprio fare in modo che tutti i ragazzi lo praticassero non a pagamento come purtroppo è adesso, come eravamo ai nostri tempi, dove tu andavi nei campi, e io mi ricordo i Salesiani in Viale Fregnazio, si andava lì, si giocava e si faceva gruppo, ecco. Questa è una cosa che un po' manca. Ecco, poi a parte questo incontro di oggi, quali altri appuntamenti ci saranno in occasione della festa? Allora, io sono stato invitato, ci sarà domenica un pranzo aperto a tutti e poi una manifestazione musicale con artisti del quartiere. Per includere tutti? Assolutamente sì. È importante parlare di integrazione all'interno di questa comunità. Beh, il quartiere della Marina e quindi la parrocchia di Sant'Eulalia, che è il cuore pulsante di questo quartiere, sicuramente ogni giorno costruisce inclusione e costruisce integrazione, proprio perché siamo la porta di Cagliari sul mondo, con il porto, le stazioni, e quindi c'è un mondo davvero che ci viene in casa, e soprattutto sono tanti gli immigrati che abitano in questo quartiere, nel centro storico in generale, in modo particolare in questo quartiere. Allora l'azione di accoglienza, preludio, è il primo passo verso i percorsi di inclusione che poi vedono le tante attività, soprattutto per i piccoli, per i minori, le attività quindi dell'oratorio, l'attività sportiva, del basket, del calcio, la scuola in primo luogo, le accoglienze anche dal punto di vista religioso per le chiese che la diocesi mette a disposizione anche in questo quartiere per le altre confessioni cristiane. E allora il quartiere vive l'impegno proprio per l'accoglienza e l'inclusione. Come sta andando? Si ritiene soddisfatto per il momento? Noi sicuramente come parrocchia abbiamo l'accoglienza delle comunità cristiane ortodosse, abbiamo un centro di ascolto che si chiama Kepos, che accoglie tutti i migranti. La Chiesa, la parrocchia ha voluto mettere un punto per accogliere anche i migranti che sono più in maggiore difficoltà, che fanno più fatica, attraverso questo centro di ascolto e di sostegno verso i migranti che fanno fatica. Qui in parrocchia abbiamo anche la scuola di prima alfabetizzazione all'italiano per le comunità dei migranti che arrivano, e giustamente per integrarsi hanno bisogno anche di imparare la lingua italiana. Per cui sono davvero tante le attività che noi promuoviamo, ecco, e quindi certo noi facciamo la nostra parte. È importante che tutta la società, quella fatta di istituzioni, ma anche i cittadini, tutti quanti facciamo la nostra parte per permettere a chi arriva da altre nazioni, da altri popoli, un percorso, ecco, di inclusione. L'inclusione riguarda anche le categorie deboli e fragili, che anche nostrane in un certo qual modo, e allora ecco, comunità accogliente e anche comunità che include e accoglie, ecco, dentro la parrocchia e anche dentro il quartiere. Studentesse e studenti di oltre 20 istituti superiori della Sardegna sono stati protagonisti dell'iniziativa Masterclass Women and Girls in Science 2023, rivolta ad orientare, ispirare e coinvolgere le giovani per proseguire negli studi scientifici. Un'iniziativa promossa nella cittadella universitaria di Monserrato in occasione della Giornata internazionale delle donne e delle ragazze nella scienza. L'evento, organizzato dall'Ateneo Cagliaritano nell'ambito del Piano Nazionale Lauree di carattere scientifico in occasione della Giornata Mondiale istituita dall'Assemblea Generale delle Nazioni Unite, ha l'obiettivo di promuovere l'equità di genere e contribuire a far sì che donne e ragazze ottengano parità di accesso e partecipazione nella scienza. Nel corso della giornata si sono svolte attività sperimentali nei laboratori didattici e di ricerca, nelle aule di informatica, matematica, geologia, biologia e biotecnologie, scienze ambientali e naturali.
L'evento si è concluso con l'incontro dibattito Il mio futuro nella scienza, con protagoniste Simona De Ida, ricercatrice dell'Università Cagliaritana e rappresentante del network internazionale Women in Surgery, e Susi Ronchi, presidente di Giulia, giornalista in Sardegna. Professoressa Calò, il senso della giornata che deve accomunare il mondo femminile, chiamiamolo così, e quindi tutte le nuove generazioni provenienti dai licei, dagli istituti eccetera, ha una curiosità particolare, si sente motivato a capire e andare un po' più a fondo di quello che è l'ordinarietà della scuola superiore, preziosissima ma ancora con metodiche differenti. Ma questa giornata secondo me racchiude due importanti obiettivi dell'università. Innanzitutto è rafforzare i rapporti con la scuola, questa è la cosa fondamentale, i ragazzi devono capire cosa andiamo a fare, come lavoriamo e che non siano due satelliti separati. E l'altra cosa importante è questo, ovviamente celebriamo la gender equality, cioè celebriamo l'uguaglianza di genere. Devo dire che nel mondo scientifico secondo me si può parlare di uguaglianza di genere. Il nostro Ateneo ha sempre portato avanti questa politica e mi sento di dire che non ho mai visto discriminazioni. Per cui che loro sappiano come si fanno. Noi ci siamo organizzati per fare tutto donne, quindi le ragazze che lavorano sono donne, le ragazze che ci saranno qui saranno donne, proprio per celebrare tutto questo, che non sia un ostacolo il genere nella carriera e nella ricerca. Questo sempre. Cosa che invece purtroppo accade ancora. Purtroppo accade ancora. Il fatto che la portiamo avanti è che purtroppo nel mondo ci sono molte discriminazioni, quindi per vari motivi su cui non è il caso adesso di andare oltre, però sicuramente la discriminazione di genere è ancora presente e non si pensi solamente ai paesi magari fuori dall'Italia, ma purtroppo è presente anche in Italia, quindi è giusto portare avanti questa politica. La scienza e le donne, se lei dovesse coniare uno slogan, dovesse raccontare un messaggio che rasenta la perfezione per dire è una cosa importante, quale sarebbe? Ma guardi, purtroppo questo è un discorso che a volte io faccio con i miei studenti. In realtà nel passato c'è stata una grande discriminazione delle donne nella scienza, premi non dati a donne perché li hanno presi i colleghi maschi e lo sappiamo un po' tutti. Quindi il messaggio che bisogna mandare è la perseveranza, andare avanti, non arrendersi, andare avanti e ce la facciamo. Noi siamo stati appunto l'esempio di una rettore donna, molte cariche importanti sono prese dalle donne, quindi credo che il nostro Ateneo si possa fare capofila di una politica di questo tipo. Qual è la cosa che lei si augura che queste ragazze portino a casa dopo la giornata delle donne della scienza? La passione. Sicuramente la passione per la ricerca che non deve avere confini, non deve avere ostacoli di genere e soprattutto la passione che deve essere sopra le difficoltà, deve andare oltre le difficoltà ma deve farle andare avanti, se c'è una passione andare avanti e portarla a termine e poi i risultati arrivano. Professoressa, la giornata della scienza, la giornata delle donne nella scienza, ma se lei la dovesse raccontare come la descriverebbe, quali sarebbero gli obiettivi? L'obiettivo è avvicinare i giovani alla scienza, che per me rappresenta un mondo meraviglioso di scoperte, di un qualcosa che è davvero importante per la ricerca ma anche per la società. Noi ci occupiamo di studiare la sensibilità gustativa nell'uomo, che rappresenta un campo di ricerca molto promettente che molti ancora non conoscono, e diciamo che è buono sapere che c'è una differenza individuale nel gusto che molti magari non riconoscono, ecco, e quindi noi ci occupiamo di questo e oggi con le studentesse vorrei vedere un po' come si sviluppa un esperimento per capire effettivamente come percepiamo differentemente i gusti, ecco. Ecco, per quanto riguarda il gusto, quindi un senso straordinariamente importante, c'è questo tipo di approfondimento, ma lei assieme alla, un pochino di conoscenza scientifica in più che regalerà a queste ragazze, cosa si augura? Qual è l'auspicio? Portatevi a casa e tenetevi stretto dentro di voi che cosa? La passione sicuramente, che cercherò di infondere a questi studenti per la scienza, visto che sono qua, le ragazze credo che siano interessate a capire un pochettino di più qual è il mondo della scienza e magari poi iscriversi all'università per cogliere e partecipare vivamente alla scienza, Ecco, la giornata nasce anche, l'abbiamo sentito anche da altre sue colleghe, docenti,
perché è un mondo che si è trascinato in tutti i settori, ma è un mondo, quello della ricerca, che si è trascinato appresso diverse discriminazioni. Lei come la vede? E soprattutto ne è stata protagonista? Le è capitato di osservare anche durante la carriera accademica, insomma, di osservare delle corsie più avvantaggiate e delle altre meno? Fortunatamente no, non ho riscontrato queste difficoltà, quindi insomma da parte mia assolutamente no, non ho vissuto questa discriminazione, anzi. Assieme alla passione tutti segnalano come elemento portante per fare ricerca, insomma, anche la determinazione. Lei cosa aggiungerebbe oltre a passione e determinazione? Non saprei. Passione di sicuro, determinazione tanta e tanta buona volontà. E non arrendersi mai, perché la ricerca, insomma, ci mette davanti a volte delle difficoltà, ma con determinazione, come dice lei, bisogna portare avanti gli esperimenti e perseguire quello che, insomma, si vuole ottenere. Professoressa Cannas, l'attenzione delle ragazze lei l'ha catturata facilmente raccontando ad esempio dei pericoli insiti nella cena a base di sushi, piuttosto delle devastazioni che l'uomo si esercita con buona volontà a fare, come questa della zuppa di pinne di pesce spada che condanneranno o comunque mettono in grave rischio la specie. Perché la giornata della scienza ha anche queste bellezze e diventa strategica? Giornata della scienza dedicata alle donne. Sì, allora l'importanza che ha l'impegno che ognuno di noi dovrebbe avere nel mantenere il nostro pianeta. Si può esercitare a diversi livelli, quindi è importante l'uomo, ma è importante anche che per la nostra sopravvivenza ci siano gli animali e le piante con noi. È un biologo, nel caso io insegno in biologia, quindi con gli studenti abbiamo una masterclass in biologia, può essere volta anche a questo, non solo alla salute dell'uomo. Il biologo non lavora solo in ospedale, ma il biologo è anche il biologo ambientale. Nello specifico noi usiamo quindi le nostre conoscenze per proteggere e salvaguardare gli animali, perché io sono una zoologa, ma così è per le piante, e cerchiamo nello specifico, nel caso della nostra masterclass, di proteggere specie marine. Queste specie marine che hanno due attacchi, sono attaccati su due fronti. Da una parte perché noi abbiamo sempre più bisogno di mangiare pesce, quindi ne peschiamo sempre di più, e invece è necessario gestirlo, quanto prelevarne, quale specie, in quale periodo. E dall'altra parte il fatto che talvolta esistono delle leggi che non vengono rispettate. Quindi, per esempio, nel caso dei pesci cani, quindi stiamo parlando di squali, pesci spada hanno altri problemi, i pesci cani hanno il problema di essere delle specie che non possono essere prelevate in grandi numeri, meglio addirittura in alcuni casi non prelevarle perché sono specie protette o che devono essere gestite. E esistono delle leggi che non vengono rispettate, quindi come può fare il biologo? Il biologo può aiutare a contrastare questi crimini, quindi a aiutare a identificare se ci sono delle frodi, se ci sono dei problemi nella commercializzazione di queste specie. Per esempio, se andando a prendere al supermercato la scatoletta effettivamente troviamo la specie che è dichiarata oppure no. O ancora, se andando in ristorante mangiando il sushi, quello che è dichiarato nel menù è effettivamente quella specie oppure no, perché se non corrisponde alla specie dichiarata può essere un problema, uno per l'ambiente, quindi una specie che non andava pescata, okay. Due per la nostra salute, perché lei legge nel menù che c'è quello e invece è un qualcosa di diverso che potrebbe causarle un problema di salute, allergie. Cofimer, consorzio di garanzia collettiva Fidi, dal 1977 a sostegno del terziario. Il partner migliore nella ricerca di finanziamento più adatto a voi e nella trattativa per ottenere un fido alle migliori condizioni. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Nel cuore della Sardegna esiste un luogo dove natura e bellezza si incontrano. È qui che nascono i vini della cantina Suentu. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Fai impresa,
La fai bene. Meriti credito. Le garanzie diventano importanti. Il fondo di garanzia agevola il tuo accesso al credito. Se una banca ti presta denaro, hai garanzia a prima richiesta. Se ottieni 100, la garanzia copre fino a 80. La maggior parte delle garanzie è gratis. Il dettaglio sul sito spheres.it. Meno scartoffie e più efficienza? Conta su CNA. CNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Tutto inizia da un amore. Le farine, i mangimi, la pasta, le fette biscottate, la distribuzione e l'ospitalità. Dal 1953, Gruppo Cellino. Non c'è limite ai sogni. Siamo la più grande industria tipografica della Sardegna. Dall'81 stampiamo tutte le tirature, su tutti i supporti e con le tecnologie più avanzate del settore, garantendoti elevatissima qualità e la più totale dedizione e cura. Grafiche Ghiani, l'esperienza di una vita, l'innovazione più avanzata. Setrand, settore ecologia. Forti delle nostre competenze e dei nostri mezzi, realizziamo bonifiche di siti inquinati anche da amianto. La Setrand, azienda leader nel settore ambientale in Sardegna, si rivolge alle pubbliche amministrazioni e alle imprese dell'isola. Dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Il PNRR destina 40 miliardi di euro agli enti locali. Digitalizzazione, innovazione, competitività, cultura e turismo, transizione ecologica e mobilità sostenibile, istruzione e inclusione sociale. Per i comuni della Sardegna, un'opportunità da non perdere. La società Prima Idea assiste le amministrazioni in tutte le fasi della progettazione fino alla presentazione della domanda. Velocità, competenza e professionalità. Prima Idea per il PNRR, una scelta vincente. Visita il sito www.primaidea.com. Fine il percorso di studio per i 2 master finanziati dalla Regione con un importo complessivo di 160.000 euro e destinati alla formazione di laureati già in attività o in cerca di occupazione. Sono stati attivati a Cagliari a ottobre del 2021 presso la Facoltà di Ingegneria a seguito dell'accordo stipulato con l'Assessorato del Lavoro della Regione e l'ASPAL, l'Agenzia Sarda per le Politiche Attive del Lavoro. A Cagliari, nella sala anfiteatro regionale, la cerimonia di consegna delle pergamene ai partecipanti per l'organizzazione del distretto aerospaziale della Sardegna in collaborazione con il CRS 4, il centro di ricerca del Parco Scientifico e Tecnologico della Sardegna. Ai percorsi formativi di alta qualificazione hanno partecipato 23 ingegneri, ciascuno dei quali ha ottenuto una borsa di studio e la copertura totale del costo del master. Il master in ingegneria dei sistemi aerospaziali aveva l'obiettivo di arricchire le competenze specialistiche di ciascun iscritto, finalizzandole alla realtà multidisciplinare delle attività aerospaziali, come quelle legate ai sistemi di bordo satellitari o ai suoi sistemi di guida e controllo. Il master di Security Awareness aveva lo scopo di diffondere la cultura della sicurezza e degli strumenti istituzionali, organizzativi e tecnico-operativi utilizzati sul piano nazionale e internazionale per affrontare tali sfide. Ospite di Panorama Sardo per questo evento che riguarda il distretto aerospaziale, la security, Maica Versano. Abbiamo parlato anche con i protagonisti, con i 23 protagonisti, tutti di diversa età, tutti ingegneri e tutti soddisfattissimi di questa esperienza di alta specializzazione. Sicuramente è un bellissimo investimento nei confronti di giovani sardi laureati che hanno avuto una ulteriore opportunità di specializzarsi, di acquisire le competenze per potersi poi affacciare al mercato del lavoro con maggiori opportunità di trovare il lavoro giusto. Come si sta presentando per quel che riguarda il vostro settore, che è quello più difficile, quello che ci ha visto comunque nel 2022 crescere, dell'occupazione? Come ha detto lei, il trend è un trend positivo, ancora positivo nonostante alcune criticità che sono emerse nel corso di questi mesi, e abbiamo grande fiducia comunque per il prossimo futuro in considerazione delle politiche economiche nazionali e delle politiche regionali in materia di lavoro.
Abbiamo osservato che nella finanziaria c'è grande attenzione per il settore che riguarda l'ASPAL e quindi l'assessorato del lavoro. Senza ombra di dubbio sono diverse le risorse stanziate in favore delle misure di politica attiva del lavoro e quindi ci sarà un grosso impegno e un'importante programmazione in atto per dar corso ad attività importanti nel prossimo futuro. Com'è nata l'idea di questo progetto che vede specializzazione per 23 ingegneri? Il progetto nasce verso la metà del 21 sulla scorta di una serie di seminari che il Distretto Aerospaziale della Sardegna ha organizzato su sicurezza del territorio. È nata l'idea di provare a declinare un'offerta formativa un po' più strutturata e quindi con il concerto dell'assessorato al lavoro di ASPAL dell'Università di Cagliari, il distretto e anche il CRS4 hanno messo in piedi un'offerta formativa che guarda all'ingegneria dei sistemi aerospaziali e al concetto molto importante in questo periodo di security awareness, quindi cyber security e security declinata in senso lato. I ragazzi che hanno seguito questi stage, questi master, sono non solo ingegneri, anche del settore aerospaziale, ma ovviamente ci sono tanti dipendenti regionali anche che operano nel settore degli enti locali, che hanno ritenuto opportuno, cogliere la portata formativa di questi master perché ne hanno colto evidentemente l'importanza strategica del settore, quindi hanno ritenuto di voler approfondire queste tematiche. E il cronista ha parlato con alcuni di loro e mi hanno detto che è stato un corso che è durato più di un anno, ma di altissima specializzazione grazie a docenti di livello superiore. Assolutamente, noi abbiamo costruito sulla scorta di un'idea un percorso di alto profilo e abbiamo dimostrato che c'è bisogno di avere una fortissima interazione livellata verso l'alto. Voglio citare solo due colleghi, uno per master, che hanno dato un contributo a mio modo di vedere estremamente significativo, sono qui con noi oggi. Uno è il professor Mario Caligiuri dell'Università della Calabria, presidente della Società Italiana di Intelligence, uomo di grande levatura non solo culturale ma anche pratica, e l'altro è Paolo Teofilato, il caso della vita, figlio dell'ingegner Teofilato che faceva parte del primo consiglio di amministrazione del CRS4, perché la vita in Italia porta anche a queste coincidenze naturalmente, è professore dell'Università La Sapienza di Roma, che ha coordinato, credo coordini ancora, la scuola di ingegneria aerospaziale di Roma La Sapienza. Quindi mi sembra di poter dire due figure rilevantissime in ciascuno dei due master, che insieme a tutti gli altri hanno dato vita a un anno intero, da novembre 21 a novembre 22, un anno intero di lezioni, tutti i venerdì e tutti i sabato, tutti i venerdì pomeriggio e tutti i sabato mattina, completando questo ciclo formativo che mi fa piacere davvero sapere che sia stato così tanto apprezzato dai ragazzi, che poi è l'obiettivo finale di questi momenti formativi. Questa volta parliamo di alta specializzazione. E non solo questa volta, fortunatamente i programmi che la Regione sta mettendo in campo sono programmi che costruiscono il futuro della Sardegna. Per il futuro della Sardegna i nuovi lavori, la nuova economia, le nuove tecnologie, tutto quello che è il mondo futuro richiede alte specializzazioni, altissime come queste, fatte con le università, fatte col CRS4, fatte cioè con le agenzie più formative, più di alta formazione del territorio, ma anche tutti gli altri lavori, tutte le innovazioni che in questo momento il mondo ci chiede, perché il mondo cambia e che quindi i nuovi lavori chiedono, sono fatti per questo, e naturalmente con questo noi combatteremo anche il nostro spopolamento e il rischio che i nostri ragazzi vadano fuori. No, resteranno in Sardegna a costruire la nostra economia. È contenta l'assessora dell'investimento a livello di finanziaria sul vostro settore, quello dell'occupazione? Direi di sì, è stato un investimento molto forte che coprirà tanti settori, che coprirà proprio queste esigenze.
Per la verità noi oltretutto fidiamo moltissimo sui fondi del PNRR e sui fondi europei. Sono fondi che esulano anche dalla manovra finanziaria e che noi abbiamo, devo dire, in abbondanza. Sta a noi spenderli bene e velocemente, perché la Sardegna non può aspettare. L'assessore regionale dell'ambiente Marco Porco ha presentato il rapporto dell'Istituto Superiore per la Protezione e la Ricerca per l'Ambiente sui rifiuti urbani edizione 2022, che è stato redatto sulla base dei dati sulla raccolta differenziata per l'anno 2021. Confermatissima la Sardegna al secondo posto nazionale con una percentuale del 74,9% di raccolta differenziata, preceduta solo dal Veneto con il 76,2%. Molto bene anche le singole province sarde, comanda Nuoro con il 79,1%. Oristano 78, Sud Sardegna 77,8, la città metropolitana di Cagliari con il 74,4, chiude Sassari con il 71,5. Da sottolineare che il 74,4% di raccolta differenziata del capoluogo rappresenta il dato migliore tra le 14 città metropolitane d'Italia. Sono ottime anche le performance di alcune delle principali città sarde. Primeggia Nuoro anche a livello nazionale con l'80,33%, seguita da Oristano 79,87%, Cagliari 74,15%, Quartu 73,19% e Olbia 64,69% e Alghero 71,81%. Chiude Sassari con il 60,1%. Ma tra le emergenti c'è da risolvere il caso Tossilo. Assolutamente sì, anche su quello stiamo lavorando, anche se la società dell'ambiente al riguardo ha una competenza limitata, se non per quanto riguarda il sistema di gestione dei rifiuti. Abbiamo svolto una riunione a Nuoro in prefettura qualche settimana fa, ci siamo impegnati come giunta regionale per reperire le risorse per salvare almeno in questa fase i dipendenti. In sede di finanziaria è stato approvato 1 milione di euro per consentire ai dipendenti di poter continuare a lavorare ed avviare quanto prima almeno la fase del compostaggio. In questo caso così nel momento in cui la società inizierà a incamerare delle risorse potrà portare definitivamente anche a termine l'avvio del termovalorizzatore, che per noi è particolarmente importante perché ovviamente il piano di gestione dei rifiuti è stato formulato e concretizzato anche tenendo conto del lavoro che la Tossilo dovrà svolgere nei prossimi anni. La Sardegna si conferma al secondo posto, ma il dato che colpisce di più è che Nuoro è tra le città più virtuose d'Italia. Assolutamente sì, dobbiamo essere contenti di questo secondo posto che si conferma rispetto all'anno scorso con 74% di raccolta differenziata, che ci vede posizionarci solo dietro il Veneto. Per quanto riguarda la città di Nuoro raggiunge risultati particolarmente importanti, ma degna di nota è anche il risultato raggiunto dal comune capoluogo della Sardegna, Cagliari, che raggiunge finalmente il 73% e quindi riesce ad entrare nel sistema delle premialità. Particolarmente importante è anche il risultato raggiunto dai comuni costieri, sia Villa Simius che Pula per quanto riguarda il Sud Sardegna, che Olbia, che raggiungono percentuali quasi dell'80% di raccolta differenziata. In grande difficoltà invece Sassari. Assolutamente sì, Sassari rientra tra gli 8 comuni della Sardegna che sono in maglia nera, non raggiungono neanche il livello previsto dalla legge per non incorrere nelle penalità. Stiamo lavorando con gli uffici per trovare il modo per stimolare anche la città di Sassari e gli altri 7 comuni affinché possano raggiungere almeno il livello che non gli consenta di essere penalizzati. I prossimi obiettivi: l'approvazione di una legge regionale che consenta la formazione di un'agenzia da quale i comuni si avvarranno per la gestione della fase degli appalti e quindi ci sarà una gestione centralizzata della formazione dei nuovi sistemi di raccolta. Stiamo cercando anche di valutare nuovi sistemi di premialità che ci consentono anche di stimolare ulteriormente i comuni già particolarmente virtuosi, perché è chiaro che dobbiamo evitare l'appiattimento della curva, ma dobbiamo riuscire a fare in modo che questa curva continui a salire per raggiungere ancora migliori obiettivi al riguardo. Un'ultima cosa, parliamo del Tecnocasi, la fase di revamping dell'azienda a che punto è? Il progetto è in corso, sono stati anche impegnate ulteriori somme sempre in favore del Tecnocasic nella parte finale del 2022 per consentire all'impianto di avviare quanto prima i suoi lavori.
Panorama Sardo, in collaborazione con Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Dal 1953, Gruppo Cellino. Non c'è limite ai sogni. PNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Grafiche Ghiani, l'esperienza di una vita, l'innovazione più avanzata. SE Trand, settore ecologia, dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna.